Non c'è a prendere il drop qua Ma questo lo prendi Ma che cazzo sei bravo? Oh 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 Cosa si fa? Vai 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 Vali a ultare Sti vogliono del merda Col piedi uno e via Guardati tutti e due di nuovo Come è sul tetto? Ma che fa? Eee Non non così Ma come non così S'ho venuto su con te Non così S'ho venuto su con te Ma no Mi sono arrivati addosso mille bombe Mi sono arrivati Ma non è vero che era uno scherzo Guardate uno scherzo giusto Guardate uno scherzo giusto Mi fa da qua Mi fa da qua Mi gara col ulti Ok Ce l'ho 90 dopo E' notato Non scurri Ok Unico Algo Unico Non sono Unico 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 Pozzo un altro team un altro team un altro team un altro team Done? In testa mi ha preso! Mi grasso solo! Che boia! Coprimi! Ma devi stare lasciando? Sì! Suzenoro, bello! Lo push, eh! Push questo! Arrivo, arrivo! L'ho fatto? Dai, tocca a te! Fai il tuo sporco lavoro, ti prego! No! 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 Dai! Dai! 3 team mi ero fatto! Dai, dai! Dai, mi ero fatto 3 team! Questa era clip, porca troi! Questa era clip! Questa era clip! Questa era clip! Questa era clip, cazzo! Mi ha rovinato la clip! Mi ha rovinato la clip! Questa era clip! Mi ha rovinato la clip!